Partito partito Mangiato ha mangiato Tutto e poi ha fatto un po' di corse Oggi la Lula è rambalata Povera Linda Con la febbre Devo andare a prendere Sebastian Eh sì eh Quindi andiamo noi fuori a vestirci Adesso E oggi guarda Cosa porti a casa oggi? Oggi porti a casa la lanterna Che abbiamo fatto Per il San Martino Cosa c'è qua dentro? La candelina? Quelle rosse Quelle gialle Wow E' crudetta la mamma Sì Dammi la mano Sono le manine del David Eccola qua E l'altra dov'è invece? Trovi tu? Proviamo Uno Due Un due Apri apri Ma non ti credo Qua c'è lui tutto apposta Ha mangiato di gusto Guarda ti do la felpa E questa che ha attaccato Le stelline Ci vediamo lunedì E questa è la mia Un'altra voce Un'altra voce Un'altra voce